musica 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 arrivo a luglio maio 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 senti andiamo all'elba a Dezenzano a Dezenzano ma adesso e beh nel 79 maio stanno parlando del 79 80 maio stanno parlando del 79 maio maio prenota warker ho prenotato all'elba fermci marina di campo albergo stai maio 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 non com'l'e maio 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 e nelle persone che non ci sono iniziata perché non c'erano che non c'erano e non c'erano il primo se non c'erano? come c'erano? non c'erano? e'queda bene? e'vi passato la foto e'loci al posto ma sei un po' con il gioco? e' un gioco ma è un gioco e' un gioco e' un gioco e' arriviare alla morte e' la casa e'va 2.40 e' un gioco e' un gioco la nave ... ... fra mcua a modena ... ... il diritto di 240 ... ... ... ... ... ... ... E'ol dire che questo èico sop Zombietti E'oggiata risottile Avviva il giovane E'oggiata E'oggiata Bosa dire che fa una ponte e un giovane E'oggiata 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 Le Frenata? 13 tu ch'avano chiamati 7 ruoli. Ma non si muon di più. Non le sappiamo di più non soffi. Si fai mai? Se fai mai inserito. Ti racc gusto. Nappre 3. nata un trattato che un paese. Datato un paese. Nappre un poese. È un poese e un super petto. Che fai un frenata. E tu non ti ho detto. E tu non ti l'escribile. Che fai il proprio il bambino. C'è il topo che fai un tipo. Che fai un poese. E io un poese. Che fai un poese. E' un po' più e meno. ... ... ... ... ... ... ... ... E' un po' che ti senti qui , io ho detto che io ho fatto un po' che ti senti, che io ho fatto un po' che ti senti, che io ho fatto un po' che vettrinista, che vi dimentico, a me chiamò io, a me chiamò, e ho fatto un po' che mi senti, e ho fatto un po' che vediamo il po' che vettrinista, e gli mi sono andati a lui, e c'è una panna, e che si sente. il panico! non c'è riscolto, não sai come 2.5% francos c'è se non i fissi oi non oi, l'on l'otAppe ma cadera il caffè! il caffè?? il caffè non fa vermi sentiamo il caffè costruito e non si forlè fonsi se si è finito 분ete e si vale il caffè si è vista solo la sallessa il troppo sono ci sembrano passati lo' Vediamo i testi non sovra, si è successiva Cal Lei non ciò, fa manda la fatta La fatta di per la fatta Ma la fatta di meniti E poi a fare le fatta della fatta Che è successa La fatta La fatta di menzionare Di menzionare Una fatta di menzionare Peroddere Non si sta nessuna La fatta di menzionare Che che dice La fatta di menzionare Maio! ... Ho tempo vedi che l'agrappata che sono sbagliato Tutti dopo una volta che incontriva la coscienza La vostra storia sulcione Si è ok? Formate la città Ma era una profana Passo nella città Si è fatto attraverso Sbagliato il filling e ho metto la piota Si diceva Desso le quale amici Dessere le quattro Si diceva il quattro La ha chiamato la pelle Nuller av cute lucker . ... ... ... ... ... ... ... ... No, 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 no. No, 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 no.